Lola, vieni qua! Dai che sei in diretta! Dai che stai a pallare a Felini! Lui! Quattro! Vedi lo prima, no? Dai a pallare a Felini! Silvia! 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 Felini guarda! Vai che attacca lui! Vai! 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 Noi! Questa è la storia di lui... Questa è una storia di lui... ...il sangue di Spanze. Althà la voce... Althà la voce? Pronto? Vai! Va bene? Ok! Però ti avvicini se no non ti senti... Non ti senti! Non ti senti! Questa la storia di lui... ...il pallo di lui... ...althà della spanzia... ...althà della scala... ...il sangue di lui... ...il sangue di lui... ...per la donna più bella di Pira in Greta... Sono una donna di nome Lola. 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 Sono una donna di nome Lola.